deciso di sacrificare allo spettro di Achille tua figlia Polissena, che è apparso sulla sua tomba nel fulgore delle sue armi d'oro. Fu lui a fermare le navi già pronte a salpare, togliendo il vento alle vele. Dove vi illudete di andare, greci, abbandonando la mia tomba priva di onori? Violento fu il dissidio fra gli armati. Alcuni acconsentirono al sacrificio umano che l'ombra richiese, altri erano contrari. Fu lo scaltro figlio di Laerte, il subdolo Odisseo, a convincere l'esercito tutto che non si poteva negare l'onore a colui che era stato il più eroico dei Danai per il sangue di una schiava. Che nessuno dei caduti possa dire che i greci, abbandonando Troia, non abbiano onorato chi cadde per la grandezza della patria. Nessuno possa dire questo agli dei della morte. Così disse. Il dolore non trova più grido, non trova più lacrime. Chi mi difende? I figli, la patria, è morto il vecchio re. Sono morti i miei figli. Quale strada devo prendere per il mio viaggio? La strada, io non conosco la strada da questa parte. O di là? Dove trovare salvezza? Oddio! Perché non vi è un Dio ad aiutarmi, tremendo dolore? Mi avete portato tremendo dolore alla morte. Non dirmi nulla. Pure se tremo, io tremo di fronte al tuo pianto, che è preludio di male. Perché hanno deciso di sacrificarti sulla tomba di Achille. Parole così atroci, mi dici? Tremenda sentenza da tutti votata. Alla tua vita di sciagure, o madre dolente, un Dio impietoso aggiunge nuovi tormenti.